Pure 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 Avventura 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 Sembrare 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 Secolo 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 Prezioso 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 Raccogliere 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 Aderire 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 lingua celebrare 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 giovane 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 pure pure avventura avventura sembrare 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 secolo secolo prezioso prezioso raccogliere raccogliere aderire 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 lingua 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 celebrare celebrare giovane giovane parimento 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 grotta aspettarsi palazzo palazzo volontà volontà secondo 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 gettare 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco pazzo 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 pavimento grotta grotta aspettarsi aspettarsi palazzo palazzo amico sospettarsi l'acqua e si secondo secondo gettare gettare mal di stomaco mal di stomaco pazzo pazzo fiducia fiducia diplomato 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 dentro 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 linguaggio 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato gattino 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 luminosa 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 Francese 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 Corto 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 Salato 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 Eccitare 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 Diplomato Diplomato Dentro Dentro Linguaggio Linguaggio A buon mercato A buon mercato Gattino Gattino Luminosa Luminosa Francese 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 Corto Corto Salato Salato Eccitare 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 Corona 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 Diventare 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 Scambio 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 Abbastanza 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 Congratulazione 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 Già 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 Pacco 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 Riempire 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 Vela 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 Bene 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 Corona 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 Diventare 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 Scambio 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 Abbastanza Abbastanza Congratulazione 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 Già Già Pacco Pacco Riempire Riempire Vela Vela Bene Bene Passo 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 Ancora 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 Contanti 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 Terribile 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 Miracolo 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 Azienda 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 Fissare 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 Ascolta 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 Ancora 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 Terribile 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 Ascolta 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 Serratura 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 Entrata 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 da qualche parte capire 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 programma globo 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 capitale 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 presto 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 indossare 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 coraggio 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 entrata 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 da qualche parte da qualche parte capire capire produrre produrre apicare produrre produrre Capitale Presto Presto Indossare Indossare Coraggio Coraggio Prendere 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 Raccontare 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Roccia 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 Drogeria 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 Sesto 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 Scalata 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 Diverso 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 Gara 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 Mordere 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 Prendere Prendere Raccontare Raccontare Maggior parte Maggior parte Roccia Roccia Drogheria Drogheria Sesto Sesto Scalata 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 Diverso Diverso Gara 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 Mordere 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 Circo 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 Giornale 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 castello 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 ottavo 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 stupido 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 u u o o stupido soffio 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 per che per che per che per che scienza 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 giornale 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 castello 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 ottavo ottavo stupido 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 per che per che per che scienza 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 dolce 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 lo dovere dovere Dormire? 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 Sangue. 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 Bagno. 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 Solitario. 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 Guaio. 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 Amichevole. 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 patata ragazzo ragazzo dolce dovere dormire sangue bagno solitario guai amichevole amichevole patata patata ragazzo ragazzo sopra sopra difficile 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 nervoso nervoso paradiso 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 confuso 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 preferito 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 disco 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 cittadina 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 vertigine vertiginoso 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 fornitura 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 Sopra Sopra Difficile Difficile Nervoso Nervoso Paradiso Paradiso Confuso Confuso Preferito Preferito Disco Disco Cittadina Cittadina Vertiginoso Vertiginoso Fornitura Fornitura Fallimento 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 Misurare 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 Costa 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 Fortunato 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 Pigro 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 Accanto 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 Fortunato Una volta Una volta Una volta Una volta Signore Signore Parite Dizionario Fallimento Fallimento Misurare Misurare Costa Costa Fortunato Fortunato Figro Figro Accanto Accanto Una volta Una volta Signore Signore Parete Parete Dizionario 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 Paio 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 DFSIONE DFSIONE DIFFUSIONE DIFSIONE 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 LAMENTARSI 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 Tosse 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 Mal di denti Trova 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 Colpa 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Questo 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 Volere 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 Paio Paio Diffusione Diffusione Lamentarsi Lamentarsi Tosse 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Trova Trova Colpa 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 A voce alta A voce alta A voce alta Volere Volere Pulito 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 Altro Altro Spiagge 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 Utile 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 Ingegnare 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 Rotolo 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 Trane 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 Insetto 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 Ogni Portare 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 Pulito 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 Altro Altro Spiagge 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 Utile Utile Geoglio Informe Usi insetto ogni ogni portare portare così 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 teatro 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 giapponese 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 trimestre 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 introdurre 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 salvare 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo VARIO VARIO CREPA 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Così Così Teatro Teatro Giapponese Giapponese Trimestre Introdurre Introdurre Salvare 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 Essere d'accordo Essere d'accordo VARIO VARIO CREPA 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 Il quarto Il quarto Il quarto Popolare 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 Person Persona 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 Meglio Meglio Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Abbraccio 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 Tesoro, timido, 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 martello, martello, martello. Conoscere, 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 conoscere. Dare, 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 dare. Popolare, popolare, popolare. Persona, persona. Meglio, meglio. Dietro a. Dietro a. Abbraccio. Abbraccio. Tesoro. Tesoro. Timido. Timido. Martello. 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 Conoscere. Conoscere. Dare. Dare. Spazzare. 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 Maleducato. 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 apprezzare guida guida tradizionale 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 che cosa che cosa che cosa che cosa mensola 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 qualunque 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 cioccolato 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 calma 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 acerропista calma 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 Guida Tradizionale Tradizionale Che cosa? Che cosa? Mensola Mensola Qualunque Qualunque Cioccolato Cioccolato Calma Calma Sentire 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 Mossa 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 Grido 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 Quale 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 Viaggio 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 Medicina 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 Moderno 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 Come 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 Ragno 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 Reparazione Riparazione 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 Sentire Sentire Mossa Mossa Grido Grido Quale Quale Viaggio Viaggio Medicina Medicina Moderno Moderno Come Come Ragno Ragno Riparazione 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 Settimo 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 Rosa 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 Pace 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 Ordine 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 Stare In piedi Stare In piedi Stare In piedi al di fuori i soldi delizioso rumoroso rumoroso primo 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 settimo rosa rosa in piedi stare in piedi al di fuori al di fuori i soldi i soldi delizioso delizioso rumoroso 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 primo primo confortevole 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 colla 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 strano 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 arachide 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 ladro preferire preferire attraversamento pedonale lacrima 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 homo imbarazzato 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 Marmellata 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 Confortevole Confortevole Colla Colla Strano Strano Arachide Arachide Ladro Ladro Preferire Preferire Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Lacrima Lacrima Imbarazzato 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 Marmellata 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 Dimenticare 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 Frustrare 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 Forma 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 Isola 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 Insegnare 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 regalo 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 diligente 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 tra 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 silenzioso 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 dimenticare dimenticare momento momento frustrare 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 forma forma isola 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 insegnare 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 regalo regalo silenzioso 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 vita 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 è vita vita è vita è vita è vita vita è vita è vita vita è è vita creare creare sabbia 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 natale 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 seguire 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 impaurito impaurita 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 certo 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 noi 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 vita vita perdono perdono scogliattolo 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 creare creare sabbia sabbia natale natale seguire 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 impaurito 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 noi aumentare strength aumentare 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 corretta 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 perdonare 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 trascorrere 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 erba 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 ottenere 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 erba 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 aspro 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 aumentare aumentare corretta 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 perdonare perdonare trascorrere trascorrere erba erba dentifricio dentifricio ottenere ottenere pratica pratica mezzo mezzo aspro aspro cinese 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 straniero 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 salta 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 capace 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 ombrello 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 irritato irritato lupo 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 l LED lupo dell'esaponίας dinos lupo Angelo Salta Capace Capace Ombrello Ombrello Irritato Irritato Lupo Lupo Saldi Saldi L'oro L'oro Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Passatempo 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 Avviso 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 Permettere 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 Di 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 Maniglia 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Attraverso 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 Continua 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 Guadagno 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Passatempo Passatempo Avviso Avviso Partizion G A B A A A A B B B A Maniglia Vicino di casa Attraverso Continua Continua Guadagno Guadagno Ospedale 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 Caro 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 Ignorare Desinario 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 Ristabilire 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 Sedersi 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 Amaro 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 Taxi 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 Mente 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 Ospedale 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 Amaro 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 Interessante Interessante Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Sveglio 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Pilota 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Pensare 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 Famoso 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 Rifiuto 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 Allievo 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 Interessante Interessante Escursioni Escursione a piedi Escursione a piedi Escursione a piedi Sveglio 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 Mal di testa Mal di testa Sveglio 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 Famoso Famoso Rifiuto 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 Obiettivo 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 Pettine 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 Olio Olio. Giro. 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 Paura. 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 Copia. Copia. Noioso. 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 Polvere. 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 Obiettivo. Ulteriore. Ulteriore. Pettine. Pettine. Olio. Olio. Giro. Giro. Noioso. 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 Polvere. Lavanderia. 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 Chiodo Affamato Intelligente Premio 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 Buio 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 Poesia Comunque Comico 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 Sbucciare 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 Lavanderia Lavanderia Chiodo Chiodo Affamato Affamato Intelligente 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 Poesia Poesia Comunque Comunque Comico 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 Sbucciare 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 Data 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 Pellacanestro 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 Sbucciare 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 Marzo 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 Contro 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 Senza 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 Movimento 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 Intelligente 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 Importante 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 Minuscolo Minuscolo Data Data Pellacanestro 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 Sciopero Sciopero Marzo Marzo Contro Contro Senza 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 Movimento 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 Intelligente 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 Importante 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 Gusto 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 Prestare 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 Abitudine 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 Incidente ferre Extremale Corporate Preparare Infrarare Meditudine Emerge Amat promises Ne Dilda Vediamo ordine Contro Abitudine Per Ow qualcosa crescere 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 undicesimo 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 cartello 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 favore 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 gusto gusto prestare prestare abitudine abitudine incidente incidente niente niente qualcosa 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 crescere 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 undicesimo undicesimo e elefredi scatola bacteria cartello favore attento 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 spiegare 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 stanco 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 grazie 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 mai due volte due volte strisciare strisciare scacchi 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 onesto un altro un altro un altro un altro attento attento spiegare spiegare stanco stanco graffiare graffiare mai mai due volte due volte strisciare strisciare scacchi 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 onesto onesto un altro un altro un altro contenere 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 Magnete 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 Costruire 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 In giro In giro In giro In giro Scusarsi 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 Credere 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 VASO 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 Starnuto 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 Questi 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 Capitano. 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 Contenere. Contenere. Magnete. Magnete. Costruire. Costruire. In giro. In giro. Scusarsi. Scusarsi. Credere. Credere. Vaso. Vaso. Starnuto. Starnuto. Questi. Questi. Capitano. Capitano. Quotidiano. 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 Quotidiano Metà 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 Rompere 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 Morto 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 Sì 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 Stagno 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 Bolla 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 Insieme Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Da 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 Quotidiano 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 Metà Metà Da Rompere A Rompere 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 stagno bolla bolla insieme insieme ufficio postale ufficio postale proprio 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 parecchi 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 Mercato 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Giungla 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 Nulla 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 Fuga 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 Linea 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 Privato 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 Taglio Taglia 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 Proprio Proprio Parecchi Mercato Mercato Per favore Per favore Giungla Giungla Nulla Nulla Fuga Linea Linea Privato Privato Taglia Taglia Film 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 Ritorno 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 Fretta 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 Spazio Spazio Durante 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 Diffronte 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 Disegnare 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 Male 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 simpatico classe classe film ritorno fritta fritta spazio spazio durante durante di fronte di fronte disegnare disegnare male male simpatico simpatico classe classe velocemente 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 aspettare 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 cucina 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 scegliere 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 pezzo soggetto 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 immagine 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 stazione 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 la com un com che deve avere un merco Ruvido. Velocemente. Velocemente. Aspettare. Aspettare. Cucina. Cucina. Scegliere. Scegliere. Pezzo. Pezzo. Soggetto. Soggetto. Immagine. Immagine. Stazione. Stazione. Liscio. Liscio. Ruvido. Ruvido. Febbre. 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 Appena. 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 Nascondere. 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 Dito. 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 Villaggio. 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 Passato. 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 cravatta elicottero febbre appena nascondere dito dito passaggio posare cravatta cravatta elicottero doppio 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 filato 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 genitori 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 contare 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 mostrare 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 gnarodelle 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 Guarbaroba Meravigliarsi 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 Fazzoletto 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 Coca-Cola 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 Assistere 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 Doppio Doppio Filato Filato Genitori Genitori Contare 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 Mostrare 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 Guarbaroba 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 Coca Cola Assistere Dolore Dolore Polpo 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 Sparare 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 Differenza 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 Piatto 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 Vista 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 Poteva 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 Lavoro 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 Lago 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 Dolore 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 Polpo Polpo Sparare Sparare Discorso Discorso Differenza Differenza Piatto Piatto Vista Vista Poteva Lavoro Lavoro Lago Lago Museo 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 Grado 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 Università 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 Tavolo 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 Suolo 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 Oceano Oceano Condividere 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 Maniera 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 Suolo Soleggiato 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 Dove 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 Dove? Museo. Museo. Grado. Grado. Università. Università. Tavolo. Tavolo. Suolo. Suolo. Oceano. Oceano. Condividere. Condividere. Maniera. Maniera. Soleggiato. Soleggiato. Dove? Dove? Bloccare. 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 arrabbiato copia potrebbe bisogno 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 splendere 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 campo campo sacco sacco linea zig zag linea zig zag linea zig zag linea zig zag bloccare bloccare arrabbiato arrabbiato copia copia potrebbe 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 bisogno bisogno splendere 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 campo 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 servire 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 sacco sacco linea linea zig zag linea zig zag linea zig zag tirare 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 cerchio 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 storia vero? vero? esprimere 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 incontro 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 accedere accedere spingere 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 generale generale tirare tirare leggere leggere cerchio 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 storia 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 vero? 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 esprimere esprimere incontro incontro accedere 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 spingere spingere lotto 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 condanna frase condanna frase condanna frase deve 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 essere �� nessuno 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 odiare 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 Significare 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 Perfezionare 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 Dividere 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 Chiaramente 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 Vasto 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 Condanna Frase Deve Deve Nessuno Nessuno Odiare Nessuno Odiare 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 Significare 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 Perfezionare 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 Vasto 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 Cura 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 Pubblico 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 Macchina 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 Vacanza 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 Comercio Y Cura Anche Cura 2019 Perfezionare Perdere Perdere Discutere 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Ambulanza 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 Presto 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 Cura Cura Pubblico Pubblico Macchina Macchina Vacanza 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 Solo Solo Seguardo Perdere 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 Ambulanza Presto Appartenere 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 Spesso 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 Pesante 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 Pericoloso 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 Conservare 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 hanche citare sposare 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 corsa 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 dinosauro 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 appartenere appartenere spesso spesso pesante pesante pericoloso pericoloso conservare conservare hanche hanche citare citare sposare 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 corsa corsa dinosauro dinosauro corsa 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 corsa